Arturo, tu vedessi un tuo fratello come vola, è magnifico, io penso che anche tu le sappia fare quelle cose, dai prova, stacca il culo dall'acqua, apri le tue possenti ali e vola verso il cielo, vai, verso l'aereo azzurro, verso gli spazi infiniti, vola, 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 vola Arturo. Arturo, ma te non pensi che a mangiare, Arturo, te sei un navicello.